Ciao, Ciao, sto cercando moda impresa. guarda, io sto andando proprio lì, se poi possiamo andare insieme. Grazie. Ma tu così entri senza permesso, senza preavviso? Non preoccuparti, tranquilla, seguimi. Ho un appuntamento con Mr. Dorazio, sono una giornalista del Dallas Daily. Ah, ok, allora aspetta un attimino qui. Sì. Ciao papà, Ciao. c'è una giornalista che dice di avere un appuntamento con te. Ah, benissimo. Buongiorno. Buongiorno. Romolo Dorazio, molto piacere. Daisy O'Brien. Benvenuta. Vorrei, come d'accordo, fare una visita della vostra azienda. Va bene, molto volentieri, l'accompagno subito. Grazie. Moda Impresa nasce alla fine del 2015, è un progetto di autoimprenditorialità, perché in realtà noi non abbiamo un imprenditore che ha fondato l'azienda, ma sono stati una serie di lavoratori che in quel momento avevano perso il posto di lavoro, si sono messi insieme e hanno dato vita a questa che era una sfida un po' particolare, no, per il nostro territorio molisano. Oggi siamo una realtà da 32 persone con altri soci che si sono aggiunti. Questa è la prima parte della nostra azienda. La nostra azienda è su 2 piani. Qui c'è la parte un po' più commerciale e amministrativa. Allora ti accompagno subito all'altra parte dell'azienda. Quanto è legata la vostra azienda al territorio? Beh, noi siamo molto legati al territorio. Consideri che il 90% dei nostri collaboratori sono molisani. È un'azienda che è nata in Molise e fa lavorare tanti laboratori molisani. E noi vogliamo fortemente essere connotati sul territorio molisano, anche perché il territorio molisano ha una tradizione ultratrentennale nella moda. È un territorio che ha sempre prodotto grandi marchi del passato, Dolce & Gabbana, Versace, Cavalli, per citarne alcuni. Per cui noi vogliamo nel nostro piccolo provare a ripercorrere quella che è stata un po' la storia di successo della moda molisana nel mondo. Qual è la vostra mission aziendale? La mission di Moda Impresa è quella di diventare un punto di riferimento per la moda alto di gamma italiana. Noi realizziamo esclusivamente su tessuti italiani e con manifattura italiana. Quindi la nostra mission è diventare un punto di riferimento per tutte le aziende e le maison importanti che vogliono far realizzare i loro capi d'abbigliamento qui in Molise. E devo dire che piano piano, anno dopo anno, ci stiamo avvicinando a quello che è il nostro obiettivo. In realtà abbiamo già avuto delle piccole grandi soddisfazioni. Noi vendiamo un po' in tutto il mondo e soprattutto anche in Cina, ed è in Cina che abbiamo realizzato la nostra prima sfilata a Shenzhen con il nostro marchio di proprietà Letton Air, per cui siamo molto orgogliosi che, essendo nati 4 anni fa in una piccola regione come il Molise, siamo arrivati a sfilare a livello internazionale in Cina.
hurry up and finish this. It has to be on the front page tomorrow. Yes, sure. Good. Hello. Daisy, do you really think it's the case that I should have to call you? Sorry, Mrs. Lucas, but I've really been busy with this article. Yeah, I can only imagine. I haven't seen any work. Are you still running around with those two questionable characters that you ran into the other time? Don't worry, I know what I'm doing. I highly doubt that, and I expect you to get this article done. I didn't send you there on vacation. I want this done, and I want it done right away. I know I'm not on vacation. Don't think just because you're there and I'm here that I haven't got my eyes on you. You get this done and you get it done right away or you're fired. Okay, bye. Thank you. Can't get any worse. Scusa se sorrido, perdona. Non vale la pena prendersela con queste macchine. Io pure fino a poco fa combattevo con il cellulare. Immagino, ma io devo finire questo lavoro, devo mandare articolo a Dallas. A Dallas? Ho fatto scommessa con mio boss e se io non vincere scommessa posso dire bye bye al mio lavoro. Posso? Sure, prego. Piacere, Marica. Daisy, No, scusa, è che questa storia della scommessa è strana. Ma in che senso una scommessa? ma io per il giornale per cui lavoro fanno degli articoli su regioni italiane, ma mio boss ha escluso alcune regioni, tra cui Molise. Grazie tante. Ma io ho fatto delle ricerche su Molise e so che tante belle cose da raccontare e per questo ho insistito a venire qui, ma il mio capo non crede in me e non crede nel Molise. Tranquilla, il Molise non ti deluderà e farai un bellissimo articolo. Devo fare un report che esce in 4 puntate, ma non credo di essere capace. Ma no, mettici te stessa in quest'articolo, Daisy. Quello che vedi, quello che senti. Noi molisani siamo gente semplice, accogliente, calorosa e sappiamo lavorare bene. Hai ragione, il Molise è una terra stupenda e sono sicura che con il tuo articolo metterai in luce i nostri lati migliori e vedrai, alla fine anche il tuo capo sarà contento. Thank you Marika, grazie, ce la metterò tutta. Spero di fare un bellissimo lavoro. Questa regione se lo merita. Grazie a te, Daisy. Dai, adesso ti lascio alle tue cose e ti auguro tanta fortuna. Thank you. In the meantime, this doesn't work. It's working.
Daisy. Mr. Bucci, Daisy, grazie di avermi contattata. per me è un piacere inserire Museum Winterline nel mio articolo. Per noi è un piacere darti una mano. Andiamo verso il museo allora, segui. Let's go. Eccoci Daisy, benvenuta nel nostro museo Winterline. Rosario, uno dei nostri membri dell'associazione. Piacere, Rosario. Daisy, piacere. La nostra associazione è composta da 6 persone, oltre me come presidente, gli altri 2 soci fondatori sono Donato Pasquale e Renato Dolcigno, e poi nel corso degli anni si sono aggiunte persone come lui, Rosario Malfatti, Domenico Vecchiarino e Andrea Ottaviano, che è l'ultimo arrivato, un ragazzo di 20 anni che sta imparando questa passione. Allora, questa prima sala introduce l'argomento: che cos'è la Winterline? Il territorio nostro è stato interessato nella seconda guerra mondiale da importanti eventi, importanti quasi come quello di Cassino, che è molto famoso con la linea Gustav, però sono eventi che poi sono stati un po' dimenticati perché appunto la linea Gustav ha assorbito la storia del territorio. In realtà prima di arrivare a Cassino, qui da noi le truppe si sono fermate a combattere per un lungo periodo su una linea che i tedeschi chiamavano linea Bernhard. Siccome gli alleati la affrontarono nel pieno inverno tra il novembre del 43 e il febbraio del 44, la ribattezzarono Winterline ed è qui rappresentata da questo tratteggio, vedi? Queste linee tratteggiate erano tutte linee difensive tedesche, le prime erano blande, invece questa linea qui che va dai Monti Aurungi, dal Golfo di Gaeta sostanzialmente fino a Castel di Sangro e Venafro nel mezzo, era già una linea difensiva molto importante per i tedeschi. Vedi Daisy, questa è una mappa più dettagliata del territorio ed è utile per spiegarti quanto fosse dura questa zona. Partendo dallo sbarco di Salerno, in cui gli alleati sbarcarono il 9 settembre del 1943, l'avanzata fu abbastanza veloce. In soli 2 mesi gli alleati riuscirono a percorrere tutta questa strada perché arrivarono qui sul Volturno all'inizio di novembre del 1943. Invece dal 3 novembre del 1943 per arrivare qui hanno impiegato più di 2 mesi e mezzo, sono arrivati qui il 18 febbraio del 1944. Questi pallini colorati che vedi sulla mappa rappresentano gli episodi più importanti che noi abbiamo rappresentato nel nostro museo, che adesso andremo a vedere, con il materiale che abbiamo ritrovato. Una cosa che ti voglio raccontare adesso è questo pallino rosso che rappresenta la nostra Venafro. Venafro purtroppo fu bombardata per errore dai bombardieri che stavano andando a Cassino. Il 15 marzo del 1944 i bombardieri che partivano da Foggia, volando in questa direzione, scambiarono Venafro per Cassino e colpirono Venafro e ammazzarono 73 civili e più di 200 soldati americani e francesi.
Daisy, come puoi notare il nostro museo è creato in questo modo, con questi diorama a scala naturale, che vogliono rappresentare fatti realmente avvenuti sul nostro territorio e aiutano il visitatore a immedesimarsi appunto nella situazione. Qui, come puoi vedere, abbiamo rappresentato una tipica postazione di montagna dove il mitragliere attendeva il passaggio di eventuali truppe americane, insomma. In pieno inverno erano equipaggiati con materiali di fortuna che avevano, anche se erano molto organizzati, avevano anche questo tipo di stufe portatili, avevano in dotazione, che alcuni eserciti ancora ce l'hanno, la famosa MG42, che aveva una potenza di fuoco di 900 cartucce al minuto. Qui invece sì, abbiamo i miei favoriti, loro sono soldati delle truppe speciali ed era una truppa di elite scelta da volontari sia americani che canadesi. Infatti la particolarità è che non è un'unità di una nazione, ma un'unità mista di due nazioni insieme, America e Canada. Con loro abbiamo un rapporto di gemellaggio. Ogni anno, quando posso, io vado in America, negli Stati Uniti o in Canada da loro, e ogni anno loro vengono qui da noi a visitare i campi di battaglia, anche veterani qualche volta, ma soprattutto figli e nipoti degli ex combattenti. Infatti si è creato un forte legame di amicizia e di collaborazione.